Sto a filmà... Amore Francesco, Principe Anche lui, il terzo... Dopo Fulghe e Albe Dopo Fulghe, Albe, Alessà A Uri Principe A Principe A Baronetto Uh, Baronetto, vecchia scuola era Baronetto Te lo ricordi un Baronetto? Eh, con la luce del telefono Ma non manca alla fine delle Olimpia Ah, quanto sei? Adesso vediamo, saluto Dorniamo presto stasera, sennò Sennò domani, ciao Cena spettacolare, mi hanno detto Siamo... Panorama... Pazzesco Quanto è il corso?